Maestro, siamo felici di passare la Pasqua con te. Io ho desiderato con tutto il mio cuore di dividerla con voi. È per questa Pasqua che sono venuto al mondo. Maestro, concedici di sedere accanto a te nel tuo regno. Voi non sapete quello che chiedete. Potete bere il calice che io sto per bere. Lo possiamo. Il mio calice lo berrete. Però non sta a me concedere che vi sediate uno alla mia destra e uno alla mia sinistra. Ma è per coloro per i quali è stato preparato dal Padre mio. Padre, l'ora è arrivata. Glorifichi il figlio tuo, perché il figlio tuo glorifichi te. Conservano il tuo nome benedetto, quelli che mi hai affidato. Ma non soltanto loro. Io sono la via. La verità. E la vita. Grazie a tutti.